Salve a tutti, bentornati in questo nuovo video Oggi sono qui con Tommaso perché stiamo per fare un nuovo video Dato che siamo in Sicilia, però non c'entra questo Il video in questione è il Prova a non ridere E consiste nel fatto che ci mostreremo delle foto imbarazzanti che abbiamo Che lui ha mie e che io ha mie, in questo caso E ci schizzeremo l'acqua nel caso ci... Non so se avete capito Ok, quindi se volete seguire Tommaso, dato che me l'avete chiesto in tanti Si chiama Kamax underscore PK underscore Tommaso è anche un canale YouTube che vi lascio qui nelle i E sotto in descrizione, quindi se vi va, iscrivetevi E niente, adesso diamo inizio al video Perché io non lo faccio da una vita? Raga, dai che schifo Volevo dire Volevo dire Volevo dire Che questa cosa fa ridere solo te Perché sono delle mie foto Volevo dire Io ti schizzo anche se non mi viene da ridere Come hai quella foto? Guarda Guido quanto veniamo andate È di Londra Tutte veniamo andate Guido È di Londra, è vecchissima È di Londra Raga, non è possibile raga Fantastica Ringrazio Guido Guido underscore Guido dr underscore Ti amo Guido Ma io non ero neanche a conoscenza di certe foto mie Mi andava Mi andava Dammi, dammi, dammi Mi fa schifo Ci andiamo conto Basta A livello pro dal lato Ah io mi prendo questa cosa Tu andava Mi andava Mi andava Lo so No Un altro screen questa è stato il primo giro in macchina insieme è vero non è stato quello al fontini club raga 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 andate a mettere like al mio video si si vanno vanno voglio si vanno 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 cosa voglio che devono fare ok chiedi tu se il video vi è piaciuto mettete un like commentate seguitemi su instagram su youtube mettete like unfollowatela e io non chiuso i video noi speriamo se il video vi sia piaciuto se vi è piaciuto lasciate un bel like arriviamo a 10.000 like se volete un nuovo video con tommaso seguite me su instagram e noi no e niente mandiamo un bacione ci vediamo venerdì prossimo 19 con un nuovo video ciao ciao